Siamo a un secondo posto Eccolo qua Orlando Orlando è un animale Orlando, Orlando, Orlando è un animale Orlando, Orlando, Orlando è un animale Orlando, Orlando, Orlando è un animale Orlando, Orlando Orlando, Orlando Ti supo con le tenne Non ti vogliamo, cuomo Tu non è per la casa 12 punti e mi salvo Bravo